Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Bene, vi ricordate il video che feci sulla basetta per gestire le valvole di espansione elettronica per condizionatori? Sicuramente chi mi segue avrà già visto quel video. Per chi invece non l'ha visto, vi lascio alla fine di questo video l'icona in cui cliccare sopra per andare a vedere quel video, perché lì c'è anche il progetto e vado a spiegare passo passo. Finalmente sono arrivate le PCB, il minimo dell'ordine sono 5, quindi una già l'ho montata e andremo a vedere se funziona tutto bene. Ovviamente questo è il primo prototipo, sicuramente poi ci sarà da fare qualche revisione. Bene, andiamo a vedere per cosa serve questa PCB. In pratica va a pilotare questa bobina che viene detta valvola di espansione elettronica sui climatizzatori inverter unità esterna. In realtà poi è un motorino passo passo. Cosa fa questa valvola? Apre e chiude questo cilindretto che fa defluire il gas. Io qui l'ho tagliata per farvi vedere e andare poi a vedere sia quando entra e esce lo spilletto, il cono che sta all'interno. Questa l'ho tagliata da qui con un seghetto e da questa parte entra il gas in base all'apertura e chiusura dello spilletto. Ovviamente quando è chiuso il gas non esce. Quando si apre appena il gas che entra incontra un ostacolo e il gas, o meglio possiamo chiamare fluido refrigerante, nel momento in cui incontra un ostacolo cambia di stato. Mettiamo da parte la fluidodinamica e andiamo a vedere lo scopo di questa PCB. Qui ne ho un'altra sempre tagliata e andiamo a vedere il motivo per cui ho costruito questa PCB, che servirà a testare se le bobine sono integre e se in tal caso il cilindretto all'interno che fa defluire il gas possa essere bloccato. Queste bobine possono essere alimentate a 12 volt o a 24 volt, dipende dalla scheda inverter unità esterna. Ovviamente si può fare un test sulla scheda esterna con un multimetro e andare a individuare sia il positivo, perché da questo connettore abbiamo 6 cavetti, abbiamo 2 positivi e 4 negativi. Non tutti sono da 6, alcuni sono da 5 cavetti. Quando troviamo quelli a 5 cavetti il positivo è solo 1, quindi non importa, alla fine possiamo alimentare la bobina solo da un cavetto, arriverà comunque da 12 volt sulle bobine. Parlo in plurale perché le bobine all'interno sono 4, i negativi rilasciati sono 4, un'unica alimentazione 12 volt o 24 volt, dipende da come è stata progettata la scheda inverter. Magari poi andiamo a vedere anche come individuare il positivo sul connettore della scheda inverter. Nel frattempo andiamo a vedere come funziona questa PCB. Per chi non lo sa, questa bobina si può togliere dal cilindretto in questo modo e si può anche cambiare. Ovviamente qui trovate il codice, in base al codice si prende il ricambio da sostituire. Il cilindretto invece è più complicato perché è saldato sul circuito in cui al suo interno defluisce il refrigerante. Come possiamo vedere è saldato in 2 parti. Si può anche sostituire, ma bisogna essere dei tecnici specializzati per poterlo fare.
da questo lato entra il gas e in base all'apertura e chiusura del cilindretto far passare una certa quantità di gas, di refrigerante, e questa è l'uscita. Qualche anno fa feci un video come testare questa bobina su multimetro, quindi vi lascio l'icona alla fine di questo video per andare a vedere il video come testare questa bobina. Bene, qui ho un alimentatore, vado a spegnere la luce perché non si vede, eccolo qui, di cui andremo ad alimentare questa PCB. Poi andrò a spiegare nuovamente il circuito di questa PCB. Andiamo a mettere il negativo e il positivo. Ecco un errore che ho fatto, non ho segnato il positivo e il negativo. L'altro errore che ho fatto, questo è un connettore in più per poter alimentare, perché si può alimentare sia da questo morsetto che sia da questo connettore, solo che l'ho posto al contrario quando ho fatto il progetto. In realtà poi si può comunque mettere da sotto in questo modo, non è un problema. Comunque nella Rev 2 poi andrò a modificare tutti gli errori che diciamo, chiamiamoli errori, che ho fatto, ma in realtà sono delle migliorie. Alimentiamo la PCB da questo alimentatore. Possiamo notare che l'alimentazione è di 20 volt perché è il suo max di questo alimentatore, ma comunque la PCB può essere alimentata tranquillamente a 24 volt. Servirà un alimentatore minimo da 1 ampere, perché queste bobine a 24 volt l'assorbimento è di quasi 500 mAh. Adesso andremo a vedere su questo alimentatore. È importante individuare la 12 volt, ma anche se sbagliassimo a mettere il connettore al contrario non succederà niente, tutt'al più non funzionerà la bobina, ma non si brucia, tranquilli, non succede niente. E andiamo a vedere se funziona. Ecco, possiamo vedere non funziona, sentiremo una vibrazione sulla bobina che comunque non sta funzionando il cilindretto all'interno. Ovviamente non lo possiamo vedere, ma ce ne possiamo accorgere a livello uditivo che non sta funzionando, oppure mettendo le dita sopra. Andiamo a girare il connettore. Ok, in questo momento lo spilletto sta tutto fuori, andiamo a farlo rientrare. Sentite come cambia il rumore quando arriva a battuta lo spilletto? Quindi c'è questo battito che si sente, lo spilletto è arrivato a battuta. Ecco perché vi ho detto prima, a livello sia uditivo che sia mettendo le dita sopra ve ne accorgete se avete sbagliato a mettere al contrario il connettore. Ci sono bobine che fanno più rumore e in pratica vi mostro questa che fa un po' di rumore in più. Possiamo sentire a livello uditivo che abbiamo sbagliato a mettere il connettore perché lo fa da entrambi i lati, e quindi vado a girare il connettore. Ok, mettendola nel verso giusto possiamo vedere che lo spilletto entra ed esce. Vediamo se così si vede meglio. Ok, se dovesse essere bloccato il cilindretto all'interno, facciamo uscire un po', così faccio vedere bene. Quindi premendo i due pulsanti contemporaneamente lui darà degli scatti destra e sinistra. Guardate un po',
serve per sbloccare il cilindretto. Una volta poi rilasciati i pulsanti possiamo provare nuovamente a far girare lo spilletto. Adesso da questo potenziometro possiamo regolare il voltaggio, vedremo tutto sul display che tra un po' vi farò vedere, mentre invece da questo potenziometro possiamo regolare la frequenza, cioè la velocità in cui vogliamo far girare lo spilletto. Bene, ho zoomato un po' per farvi vedere i potenziometri, come funzionano e quello che si vede sul display. In questo caso questo potenziometro va a regolare la frequenza, quindi girando il potenziometro possiamo abbassare la frequenza, di conseguenza la velocità sullo spilletto andrà a diminuire. E adesso lo portiamo al suo minimo, che è di 20 Hz. Possiamo vedere che gira proprio lentamente, quindi portiamolo a 50. Ok, adesso portiamo a 100. Ok, fino al suo max di 150 Hz. Ok, questa è la sua frequenza massima. Mentre invece questo potenziometro che si trova sullo Snapdown, che ho spiegato nel video precedente, da qui possiamo regolare il voltaggio. Possiamo portare a 12 volt se la bobina richiede un'alimentazione di 12 volt. Vi sconsiglio 12, meglio un pochettino in più, 13, 14 volt, tanto non si bruceranno, tranquilli. E possiamo vedere che possiamo anche far ruotare lo spilletto. Se notate, questo spilletto è un po' difettato perché guardate, se ne va in blocco. E allora io che cosa faccio? Aumento il voltaggio, perché comunque qui lo vediamo, ma a livello uditivo si sente che comunque a livello di tempistica gira poco e poi si blocca, quindi ci avrà un suo percorso di tempo. Guardate un po', adesso non si blocca più perché ho aumentato il voltaggio, l'ho portato a 17 volt. I suoi hertz sono 150, ma è consigliato lasciarlo a 100. Ok, ok, perfetto. Potete vedere che non si blocca più. È ovvio che se scendo di tensione e comunque ci sono delle perdite tramite questi regolatori e diodi, e per questo vi consiglio sempre di mettere un 15, 16, 17 volt. In questo caso io sono arrivato a 18 volt. Comunque l'alimentazione da questo morsetto deve essere da 24 volt. Adesso, portandolo a voltaggio massimo di 20 volt, possiamo vedere l'assorbimento dall'alimentatore. Ecco, vedete un po' che è di 350 mAh, 360. È ovvio che se avessimo la 24 volt si arriverà sicuramente 4,50 mAh. Ci sarà un po' di surriscaldamento sui regolatori e su questo integrato che gestisce la frequenza
di impulsi sulle bobine, ma è normale perché il suo max sull'integrato è di 500 mA. Il test ovviamente non è che possiamo farlo per un'ora, il test va fatto per 10 minuti, il tempo necessario per poter sbloccare la bobina, perché comunque ci sarà un po' di surriscaldamento. Io comunque l'ho stressato al massimo, sì, è vero, surriscalda, ma non si è bruciato niente. Ritorno a zoomare su display perché voglio farvi vedere nel momento in cui premo i due tasti di sblocco, come ho detto prima, lo spilletto girerà sia a destra che a sinistra in modo che si possa sbloccare su display. Visualizzeremo sblocco. Questa che vedete è solo una pellicola che va comunque poi tolta, quindi sblocco. Bene, mentre invece nei momenti in cui andremo ad aprire la valvola, chiudere la valvola, vedremo delle freccette, quindi freccetta in giù, freccetta in su. Sentite a livello uditivo quando lo spilletto arriva a battuta. È ovvio che per poter capire se la valvola è bloccata a livello uditivo, nel momento in cui andremo a pigiare i due pulsanti, cioè quindi sentiremo questo in pratica, questo ticchettio significa che la valvola o è arrivata a battuta oppure è bloccata. E come faccio a capire se è bloccata? Nel momento in cui premo l'altro pulsante, perché se farà questo rumore nel momento in cui premo anche l'altro pulsante significa che la valvola è bloccata, e quindi posso agire sia tramite questa PCB per poter sbloccare lo spilletto, ma anche dando dei colpettini con un cacciavite sulla valvola, ovviamente senza fare danni, e vedere se si riesce a sbloccare. Questo è il progetto che ho fatto vedere nel video precedente, lo rifaccio vedere di nuovo. Qui abbiamo Arduino in cui va a rilasciare gli impulsi in ovviamente frequenza. Più si aumenta la frequenza, più saranno veloci gli impulsi e il cilindretto ruoterà più velocemente. Qui abbiamo il connettore, qui abbiamo i due pulsanti configurati in pull up, qui abbiamo il partitore che da 24 volt di alimentazione verrà abbassata a 5 per poi portare la 5 volt su Arduino e poter fare il calcolo e la visualizzazione sul display della regolazione del voltaggio. Qui abbiamo il collegamento del display, qui abbiamo l'entrata della 24 volt con lo step down che è questo qua, i due regolatori di voltaggio a 12 e a 5 volt che sono questi due. 5 volt servirà per alimentare Arduino. Ho posto qui dei diodi di protezione. Per questo vi avevo detto che sotto i 15 volt non conviene scendere anche se le bobine funzionano a 12, quindi conviene sempre alimentare a 15 volt perché comunque poi c'è una caduta di tensione tramite questi regolatori di voltaggio e questi diodi. Ho preso due schede inverter un po' cannibalizzate, non ci fate caso, quindi andiamo a individuare i positivi sul connettore della valvola di espansione. Ovviamente troverete il connettore della valvola già collegato, quindi andiamo a individuare il positivo. Come fare? Troverete sempre un integrato ULN 2003. Ecco l'integrato visto frontale dove c'è il pallino. Vi faccio vedere che qui si trova un pallino, eccolo qui sull'integrato ULN 2003. Bene, quello è il numero 1.
Scendendo abbiamo il numero 8 in fondo, che è il GND. Il numero 9 dall'altro lato è il VCC, la 12 volt. Quindi come facciamo a capire qual è il positivo? Mettiamo il tester in continuità, mettiamo un pin sul VCC dell'integrato e con l'altro andiamo a vedere sui pin quali sono i positivi. Quindi i due pin si trovano sempre a coppia, sempre uno a fianco all'altro, due pin positivi. Al massimo ne potete trovare uno solo e avrà 5 cavetti in quel caso. In questo caso si trovano visto frontale a destra, quindi se prendo il connettore questi due cavetti saranno i positivi. Prendo la PCB e vado a vedere che qui c'è scritto più, quindi metterò i positivi bianco e grigio, quelli che abbiamo individuato, in questo modo, ok? Mentre invece se avessi un 5 cavetti con un solo positivo, devo mettere il connettore in questo modo, cioè prendere solo un positivo della scheda saltando un pin. Adesso andiamo a individuare il positivo sull'altra scheda. Ok, valvola di espansione è questa qua. Troverete sempre scritto E e V sulla valvola. Qui c'è scritto, non si vede bene che c'è silicone, ve lo faccio vedere qui, eccolo qui, E e V. Quindi questa sigla sta come valvola di espansione elettronica, non vi potete sbagliare. Anche qui possiamo andare a individuare, abbiamo il 2003, questo indica la parte superiore, lato sinistro indica il numero 1, numero 8 GNT, numero 9 UCC. Tester in continuità, andiamo a individuare, eccoli qui i due piedini, 1 e 2. Quindi sappiamo che i due cavetti da questo lato sono i positivi. Se non riuscissi a trovare la 12 volt tramite integrato, posso sempre fare riferimento o al diodo sul secondario oppure sul relè, tenendo presente che il relè, dove sta la bobina, ha una 12 volt fissa, e quindi mettendo il puntale su un pin del relè della bobina vado a vedere quale di questi ha la 12 volt, quale di questi pin. È abbastanza semplice, guardate un po'. Ok, lo stesso anche sull'altra scheda, vi faccio vedere che anche qui la stessa cosa, relè 12 volt, dovrebbe essere una di questi due, andiamo a vedere, eccoli qui. Ok, quindi è abbastanza semplice individuare il positivo, ma comunque non è un problema se sbagliate a mettere il connettore, potete girarlo sempre dall'altro lato, non succederà niente, e comunque questo è un connettore universale per tutti i connettori. Bene ragazzi, credo di aver detto tutto per quanto riguarda questa PCB. Per chi fosse interessato, per chi si occupa di manutenzione, climatizzazione, questa PCB è importantissima. L'ho costruita proprio perché ci sono state un sacco di richieste. Per chi fosse interessato mi può contattare su email mimmorefrigger@gmail.com. Vi lascio le mail in descrizione o alla fine di questo video. E da Mimmo Refrigger questo è tutto, un abbraccio a tutti e ci vediamo ad un prossimo video.